A tre splendenti stelle cadenti, accese in cielo, caduta in terra, Desiree Piovanelli, Annalisa Durante, Gisella Orru. Tre luci piccole e brillanti, spente sul nascere dai mondi creature, in una piega del tempo che sa di perversione e polvere da sparo, in una piega dello spazio che sa ancora di giochi, di promesse, di piccoli grandi amori. Il bianco candore di fiore rimane ai bordi di un legno che a forma funesta, bianco trono destinato al luogo di morte, al luogo di pianto. La natura aveva creato forse troppa bellezza perché venisse lasciata in putrida dimora e così ciò che è nato per il luminoso paradiso è chiamato presto a prendervi posto. In una famosa realtà nella quale solo un vago ricordo di giustizia occupa la nostra memoria e parole inutili di politicanti le nostre orecchie, voglio dire addio a ciò che di bello e puro è esistito sulla terra e che per sempre esisterà nel mio stupido cuore. Tutto diventa stupido e senza molto senso, ora in questo momento, se non legato ai giorni e alle notti di tre bambine, giochi di luce ed ombre che accolsero, vissero e risero con tre luminosi arcobaleni che troppi colori, che troppa vita avevano ancora per essere spenti.